Per finalmente una foresta, siamo due ore che camminiamo in questo deserto E devo dire che questo mondo è un po' strano Mi sta guardando male, secondo te Sì Vero? Sì, secondo me sì Ciao struzzo Senza contare, Steph Che ce n'è un altro strano pure qua Ma lui lo cavalco, guardami Non disturbarlo, Steph, che secondo me ti uccide Può essere Lascialo in pace In ogni caso, dai, finalmente abbiamo entrato in una foresta Non avremo più il sole addosso, in testa, tutto il tempo Entriamo nella foresta e godiamoci un po' di fresco Muoviti, Ferri, andiamo, andiamo, andiamo Ragazzi, come va? Io sono Ferri, Niki E sono Steph, che si giocava a Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft In cui non ho ancora capito bene cosa dobbiamo fare, Steph Perché siamo andati nella foresta, però che dobbiamo fare? Ma sinceramente non ne ho bene idea niench'io Nel senso Che ci facciamo qui allora? Eravamo in un deserto Ci sono animali strani Siamo finalmente arrivati al fine del deserto E c'è finalmente una foresta dove sicuramente si starà meglio rispetto a un deserto Ma stiamo tornando in campeggio, Steph No, Ferri, non abbiamo nulla da campeggiatori Infatti spero che questa foresta non sia enorme E l'unica cosa che ti posso dire è che conosceremo delle nuove specie di animali Perché ho notato che ci sono animali molto diversi rispetto al solito Quindi oggi andremo a scoprire gli animali del mondo, Ferri Non lo so, andiamo Venga com'è, venga com'è Questa è una bellissima Ferri Eh? Io non entro Che hai visto? Ci sono pochi animali che a me fanno schifo E loro fanno parte di quei pochi animali Oh, gli ho visto adesso Che cosa hai visto? Un coccodrillo Sì, pensavo che stessi guardando la pecora Sì, a me fanno molto schifo perché ricordano un po' i serpenti Oddio, si mangia la pecora, vero? Ma No, sembra che non gli piaccia Però magari gli piacciamo noi Cocodrillo, lei è pacifico? A me non sembra pacifico Sì, non gliene frega nulla Aspetta, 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 aspetta È buono lei Ci sta guardando Secondo te vuole qualcosa? Ma magari ha un po' di fame Però sembra che non siamo Forse non gli piacciamo noi O magari Fa un po' paura quando apre la bocca ogni volta Eh, magari ha appena mangiato, Steph Quindi la pancia è piena Ah, ok Ok Allora, andiamo avanti Anche se continuerò a guardarmi indietro costantemente Comunque, dai Pensavo Questo mi piace Questo è un cinghiale No, fere, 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 fere No, no Stavo andando dallo C'è un cinghiale Ah, ciao Io adoro i cinghiali Perché sono la versione più cattiva dei maialini Quindi mi piacciono anche loro Siamo la versione un po' più nevrotica E quindi sono io Quando sono dolce sono un maialino Quando sono nevrotica sono un cinghiale Ah, quindi dal maiale al cinghiale È il modo per descrivere una fere Sì, sì Beh, non ti offendi neanche No, no, no Perché sono bellini i cinghiali? Perché sono una cosa offensiva? Sono troppo, carini Vabbè Non piacciono a nessuno Ma a me piacciono Infatti vedi che non mi attaccano Questo è un orso seduto Ma che ci fa seduto qua questo? È depresso, Steph Ma, ma sp... Aspetta, Steph Dimmi Deve raccontarci la sua vita E che vita ci racconta? Steph, sono triste Fere Sono un orso solo nella foresta No, tu sei fere Sto piaccendo Almeno nasconditi dietro all'albero È depressissimo Ci penso io Vieni qua No, non buttarlo in acqua È felice però, guarda Ha aperto la bocca contenta Stava ridendo È felice Perfetto Adesso non sei più triste Ciao orso È stato bello incontrarti Credo che la tua mamma sia ben più cattiva di te Però almeno tu che sei cucciolo Sei molto simpatico Allora Continuiamo ad avanzare Per ora è una bellissima foresta Fatta di... Questa credo sia la mamma dell'orso È buona? Ci sta ringraziando? Arrivando anche lei, sì Ci ha ringraziato Perché il figlio era depresso Tutto molto pacifico e sereno Per fortuna nostra Cosa? E poi perché ci fissano tutti? Non lo so È un po' inquietante È strana sta foresta Quello che salta lì dietro Ma che fa quello? Una capra Cos'era? Questo sei un cerbiato Non lo so Guardalo, guardalo, guardalo Ma che... Ma smettila Stai calmo Stai calmo, cerbiato Calmo È allegro Calmo Vabbè, questi sono pazzi Questi sono totalmente pazzi Abbiamo capito che è una foresta strana Quindi, cioè, noi non siamo animali È anche giusto che non capiamo il loro mondo Ok, ma corre e salta tutto il tempo Il coccodrillo sembra più aggressivo degli altri Quindi ci sto allegramente alla larga Qualcuno ha appena stato mangiato E non so bene chi Oh, mamma mia, che ansia L'importante è che non siamo noi Guarda questo laghetto Oh, mamma mia Ti vuoi fare il bagnetto? Oddio, oddio Oddio Vai, vai, vai Stef No No, mi è mancato Voglio spin Volete un po' di pelliccia? Tieni Andare nel laghetto Vai da un'altra parte Vai, vai, vai Nel panico Perché ha coccodrilli ovunque Vieni di qui Bravo Scappa e salta Scappa e salta Va bene così Che gente strana Anzi, che animali strani che ci sono Ciao, bell'orso Anche tu sei dovuto Sì, siete molto carini Dove? Insieme agli orsi Ti piacciono gli orsi? Hai deciso così? Ti senti tranquilla? È una bella famigliola, dai Eh, sì Sembra una famiglia molto unita Devo dire Io amo poi gli orsi Eh, sì Sai perché? Qual è la cosa più bella degli orsi? Sentiamo Tutti penseranno perché mangi il miele No, non è quella la cosa più bella Ti puoi grattare la schiena negli alberi Pensa che goduri a Stef Pensaci Che hai fatto? Un cocodrillo No Non lo dovevi fare Bene, sei pazza Ok, era la mia nuova famiglia Guarda Stef Facci una borsa Ho delle scarpe La vendi a 10.000 euro, ok? Delle scarpe Anche quelle puoi vendere a 10.000 euro Io non ci credo che hai steso un cocodrillo a fare Scusa Non ci credo Era la mia famiglia degli orsi Aspetta, nascondiamola Ma qua ci sono altri cinghiali Non la devono vedere Perché era la mia famiglia degli orsi Proteggini Scusa Io ti stavo raccontando di quanto è bello essere un orso e grattarsi la schiena Questo qua me ne mangia uno Ma ti sembra? Ma adesso c'è un orso che sta ammazzando un cinghiale Da che parte stai ora? Guarda, guarda Sme Lì devo separare Lì devo separare Smettila Smettila Non lo attaccare Te ne vai? No Stef Sono pazzi Ma prima erano tutti allegri Perché c'è pure un cocodrillo di sotto? No, no, vieni un attimo Vieni quello del fossato Guarda c'è pure un cocodrillo Ma che cavolo? Andiamo Stef Ti prego Stiamo vedendo tre cose brutte Dicevi comunque Cioè che a volte gli orsi e i cinghiali convivono Poi decidono di mangiarseli Sì, a caso E comunque ho visto che l'orso si stava mangiando il più piccolo Quando il più piccolo è andato dalla mamma e dal papà Non ci ha più provato Ah, ok Non ci ha più provato Ok, allora funziona così Capisco, capisco Mi sembra Si attaccano solo i più deboli Tutto molto normale Guarda, l'importante è che nessuno attacchi a noi Quella è la cosa migliore Comunque Andiamo avanti per la foresta Perché non possiamo mica restare qui con gli animali tutto il tempo Poi diventa notte E sono cavoli nostri E lo sai che di notte arrivano le cose strane che ci attaccano a noi Oh, ma che bella capretta Ma salve, ma salve Non mi dà una testata, vero? No, no, ok Può essere Per me sa che più avanti ci sono altri animali Beh No, non fa beh Come fa la capra? Sì che fa beh Fa beh E credo di sì No, quella è la pecora Ma pensa che è la capretta No, la capretta secondo me fa Non lo so Non lo so C'è una volpe, Steph Ciao volpe Come stai? E questo è un cucciolo di volpe Sì, questo è un cucciolo di volpe Poiché altri animali ci aspettano Mi sembra già bella questa zona Perché caprette e volpi Mi piacciono un sacco Magari c'è anche Fere Eh, lo vedo Sono enormi Sono enormi, eh Fere, sto per vomitare Ne hai un altro lato a sinistra? Oh mio Dio Ma perché non attaccano? Sono carini Non sono delle nodi No, stai scherzando, vero? Tu dove stai stando? Eeeh Eh, Steph Smettila, va Fere, mi si è avvicinato Sto strisciando e mi stava ammozzicando Mi son girato e l'ho visto che si era alzato per morsicarmi Ma non morsicano Guarda, sono carini Apre un po' la bocca, eh Però non so Non penso che morsichi, Steph Oh mio Dio Mi ha fatto un infarto e mezzo Carini Oh mio Dio Ok, ok Ciao Ma io ti devo portare in braccio, Steph Sto odiando questa zona Muoviamoci ad andare via Veloce Ma guarda Se ci sono serpenti urla, eh Oddio Questo è tipo un cobra Guarda che figo Quando si alza, Steph Perché sta volando? Perché si arrampicano negli alberi È sopra l'albero Tu vedi anche questo È sull'albero Quindi fai attenzione anche alla testa, Steph Oh, vabbè Sono arrivati da tutte le parti Inizio a guardare in alto Inizio a guardare in alto Fere, è diventata notte Sento dei rumori strani In giro E non abbiamo trovato neanche un rifugio, Steph Che facciamo? Dobbiamo continuare ad andare Dobbiamo continuare ad andare Stammi vicino perché ho sentito dei rumori Fere È un albero vivo, vero? Credo Salve È cattivo, lei? Lei è un albero? Comunque si spiegano tante cose, Steph È una foresta di quelle strane forti È una foresta, penso, magica O con qualche tipo di incantesimo strano Perché di notte gli alberi prendono vita Si è girato Eh, lo vedi? Questo era un berch Tranquillo, eppure guardalo Salve Ma si è perso Perché non siamo nella zona dei berch Non so se se ne è accorto Che poi oltretutto Non mi sembrano cattivi Quindi mi sembra che siano una sorta di guardiani della foresta Potrebbe essere Potremmo comportare bene Forse è per quello che nessuno ci ha mai attaccato Perché nessuno può attaccare gente come noi Perché magari siamo i turisti della foresta Ah, poi Non lo so, Steph Ecco che arrivano gli zombie attaccati Ecco qua No, vabbè, gli zombie sono una cosa a parte Normale Perché è diventata notte? Perché è diventata notte? Perché abbiamo fatto tardi Occhio È impossibile La prende sto disgraziato Sì, ci stiamo attaccando vicenda Eh, vabbè, viene anche quello grande Ok, io penso a quello grande Ok, vai Muori, muori Ok, allora cerchiamo di mettere torce Così un attimino vediamo tutto bene, Steph Sì, assolutamente sì Uh, c'è neanche uno di Occhio Eh, sì, amico Sei bello No, non farlo esplodere vicino Sei arrabbiato, vero? Beh, lui sembra sereno Oh, cavolo, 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 cavolo Che succede? Un altro Porca miseria Porca miseria Perché devi rovinare tutto quanto, creeper? Dicevo Non l'ha proprio neanche minimamente fatto Scalpito Sì, sì, proprio zero di zero Aia, aia Anche se ti sta guardando malissimo, Steph Ma scusate Siete o non siete i guardiani di questa foresta, no? Perché qua la gente ci sta attaccando Fai qualcosa, amico Ferla, lo attacco Forse rimangono abbattite E allora, Ferla No, no, Steph E allora No, no, cioè Alla fine Non li far arrabbiare Sono i guardiani Non stanno facendo nulla Eh, ma hai visto quanto sono grandi Dietro di te Dietro di te Basta Non posso più Ah, perché c'è la lava Ok Ah, bene Infatti si sono riuniti, Fer Vieni a vedere C'è il congresso degli alberi Vuoi vedere? Secondo me si stanno prendendo il calduccio della lava Sì, sì, sì È molto probabile Eh, bravi Voi siete furbi, eh Sono bellissimi Sono gigantissimi Guarda che i livelli illuminati sono davvero fighissimi Sì, davvero belli Fanno proprio un certo effetto Siete fantastici Davvero fantastici Però dobbiamo continuare Perché sapete Non ci sta piacendo la notte Hai dei cibo, Steph Sì Ho famissima Tieni Bastava chiedere, Ferla Perché non me l'hai chiesto? Ero piena di carne Carne di cocodrillo Eh Non è una bella cosa, Steph Allora All'inizio ti stavo per dire Ci sono altri orsi Poi mi sono reso conto Sono pantere Sì, ma mi stava attaccando, vero? Sì, ok, ok Sì, attacca Ferre, fa male? Scusate se stiamo distruggendo Ci stanno guardando malissimo, Steph Ma proprio malissimo, eh Ci vogliono mangiare Ha iniziato lui Non siamo stati noi, ok? Era legittima difesa Vattene, Steph Vattene, ci sta guardando male Vieni via, vieni via Eh, ma Ferre, ma se andiamo di lì Ci attaccano altre pantere? Eh, lo so Però se no Quelli là ci danno un ceffone Ci stendono, te lo dico già Allora, panterina Facciamo le cose No, no, no Facciamo Però li attiri solo tu Io devo dire sta cosa Guarda Adesso ti ha mozzicato, eh Eh, perché hai iniziato tu Uh, che cos'è? Carne di pantera? Aspettissimo, comunque Big Cat Claw Ah, abbiamo preso gli artigli Eh, quelli sono belli Ma questo non attacca? I cuccioli stanno buoni Beh, allora Lo lasciamo buono il cucciolo, no? Ah, Ferre Meno male che ti ho tosto le armature Ma è difficile anche così Infatti mi sono mangiato Da dove ne hai tirati fuori? Una piccola mela Lascia perdere, lascia perdere Ferre, c'è una pantera sopra la tua testa Vabbè Ok, qua Vai, vai Siamo fortissimi così Ce la possiamo fare Insomma, eh Insomma Io mi mangio un'altra bistecchina Allora Spero che siano finiti i problemi Perché ste pantere sono davvero, davvero forti Ferre Eh C'è tipo un orco Come un orco? Sì, un orco Aspetta che mi mangio una mela Ferre, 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 Ferre No, Steph, che è combinato Accidenti Ferre Cerco di arrivare Sta facendo esplodere No, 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 no Questo non lo devi fare No, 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 Steph Non va bene È fortissimo È fortissimo L'abbiamo ucciso? Quanta vita hai? La sto recuperando Perché avevo mangiato una mela A me ha dato dell'ossidiana Ma vabbè Ha fatto esplodere tutto Ha fatto un disastro Ma stiamo scherzando Steph, ce ne dobbiamo andare Sì Basta, basta, basta Cioè È troppo strana questa foresta No, vabbè Ok Pensavo fosse una pantera Almeno questo è uno spider Non mi fa praticamente danno Allora Non so verso dove correre Ferre Perché non so dove non tro Oh mio Dio Delle panterie Io scappo Io corro Basta, basta, basta Andiamo via, andiamo via L'unica soluzione qua In questi casi è correre Ok, qui non c'è foresta Quindi Continua a correre Ferre, ci sei? Andiamo via Sì, andiamo via Da questa foresta maledetta Fatti loro Che si arrangino Steph Che stiano Con gli alberi parlanti E non mi interessa nulla Ragazzi Adesso la prima volta Con il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao